20 chicane, sinistra 4, 20, destra 3, destra 3, stai attenzione, dai destra eh, chicane molto stretta, inversione sinistra, colpetto eh, vai, vai, in appoggio destro, in sinistra 2 con attenzione, in destra 4 vai, 4 vai, 20, destra 4, ricorda, per destra 4, lunga, e chicane entra a destra, 20, destra 3, dai, 50, inversione sinistra, colpetto eh, inversione sinistra, bravo, via, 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 sinistra 3, stai a sinistra, chicane entra a sinistra, e destra 4, e stai a destra, chicane, sinistra 3, in destra 3, con attenzione stai a destra, e chicane molto stretta, l'inversione sinistra, colpetto eh, colpetto, appoggio destro, bravo, via, e attenzione, sinistra 2, per te, in destra 4 e vai, 4 e vai, 20, destra 4, destra 4, ricordati, destra 4, lunga, e chicane, e chicane, destra 3, bravo, dai, 20, inversione sinistra, 20, sinistra 3, stai a sinistra, e chicane stai a sinistra, e destra 4, e stai a destra, stai a destra, stai a destra, e chicane destra, 20, via, sinistra 3, bravo, in destra 3, stai a destra, bravo, chicane molto stretta, bravo, dai, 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 inversione sinistra, bene, colpetto, bravo, appoggio, così, appoggio destro, e sinistra 2, e destra 4, vai, 4, vai, 20, destra 4, vai, vai, per destra 4, vai, per destra 4, con attenzione, attenzione, ricorda, bravo, e chicane, bravo, Luca, bravo, ok, destra 3, e 50, inversione sinistra, bravo, dai, copetto, 20, bravo, sinistra 3, stai a sinistra, chicane entra a sinistra, e destra 4, e stai a destra, bravo, bravo, e chicane, e chicane, bravo, sinistra 3, bravo, bravo, e destra 3, stai a destra, bravo, e chicane, inversione bene, colpetto, bravo, via, colpetto, bravo, via, bravo, appoggio destro, vai, e sinistra 2, e destra 4, vai, 4, vai, 20, destra 4, per destra 4, ricordati, dai, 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 ricordi, chicane, destra, 20, bravo, Luca, destra 3, bravo, 50, inversione sinistra, e usciamo, bravo, dai, così, via, è l'ultimo sforzo, grande, Luca, usciamo, eh, usciamo, Luca, usciamo, bravo, Luca, bravo, oh, bravo.